Carina, graziosa, bambina, come soffro! Carina, diventa i giorni più carina, ma in fondo resta sempre una bambina che non conosce il dolce gioco dell'amore. Graziosa, graziosa, nessuna donna al mondo è più graziosa, graziosa, perché la tua boccuccia deliziosa, se vuole un bacio non hai il coraggio di mentire. Carina, carina, allegra e spensierata sei carina, carina, ma con il broncio sempre a cor più bella tu sei la stella che manca in cielo, perché carina, carina, carina sei tu, simpatica e dolce ogni giorno di più, e col tuo candore, carina, tu sei fatta per amare. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. No, no, no... aaaaaaah è il video e una foto di questo, uno dei miei amici Grazie a tutti. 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 Accolgo te Elias come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedeli sempre. Grazie a tutti. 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 Miozio Vassilios, Miozio Vassilios. And for those of you who may have met Miozio Vassilios, I am who I am because of him. And he's a very beautiful man. So, thank you very much for being here. Thank you, Tassas and Taki for putting your signature today. Thank you very much for being here. It's really beautiful to see all these tables with people from all over the world. We have people from Palermo, we have people from Formia, people from Greece, people from Las Vegas, people from Cipro, people from Austria, from Cagliari also. But we are all a group of people who love us very well. We are really honored to have so many people that have so much attention to us for being here, from places so far and also from places close to us, because we are all very focused and committed. So, thank you very much to everyone. And we hope that this evening has been not only at the height of your expectations, but also more and it's not finished. Of course. Thank you. Mickey. And thank you to Ilias. Thank you. Because even if you're a rock, you're a good one. And good. Hahaha. Hahaha. Grazie a tutti ancora. E mangiate! Ehi! Ho credo che avete il vostro... Grazie anche ai miei nonni che sono qua, che si sono svegliati ieri alle 3 del mattino per venire qua e io non c'è regalo più bello che avere i propri nonni al matrimonio. Sì, perfetto! Applausi! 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 E poi, e ovviamente, anche i miei genitori, che anche loro sono un po' rompiscatole. No, grazie mille! Grazie mille! Perché sono quella che sono. Grazie a voi. E non è poco. Applausi! Grazie a tutti. Buona cena. Applausi! After our second or third meal, I don't know where we are in the meal, I've had way too many glasses of wine. And then we will continue dancing. So enjoy yourself, thank you very much. We love you all, truly. And thank you again. Bravi! When the moon hits your eye, Like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine, Like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling, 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 And you'll sing beat the bellas. Parts of play, tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay Like a guitar and they last When the stars make you drool Just like a pastefas, ooh, that's amore When you dance down the street With a cloud at your feet, you're in love When you walk in a dream But you know you're not dreaming, signore Excuse me, but you see Baggin' old Napoli, that's amore Le tue mani fra le mani stringerà ancora Il mio mondo, tutto il mondo, sei per me A nessuno voglio bene come a te Ogni giorno, ogni istante Dolcemente ti dirò Come prima ti dirò Ma prima ti dirò L'hovä! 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 Come prima, più di prima, t'amerò, per la vita, la mia vita ti darò. Ogni giorno, ogni istante, dolcemente ti dirò, come prima, più di prima, t'amerò. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.